beh non l'avevo fatto partire madonna questo tratto qua ultra spaccato ultra veloce guarda come lo perdo vritta maturna la sella branco che è successo dovevo fare una figata e l'ho perso e mai vanno a sciogliere Grazie a tutti Uh uh uh, di nuovo, non riesco a farla bene Uh uh, di nuovo, non riesco a farla bene Uh uh, di nuovo, non riesco a farla bene